Un tronco galleggia sull'acqua. Uno stormo di gabbiani sta su una barriera di scogli. Il mare muove il tronco e lo trasporta verso riva. Sullo sfondo la macchia mediterranea. ...corbezzoli, eriche, lentischi e mirti. Poiché i mondi sono infiniti, ciascun mondo ha una probabilità su infinito di esistere. Foglie si agitano al vento, ma per il calcolo delle probabilità, uno su infinito è uguale a zero. Un sentiero porta a un prato. Dunque, ciascuno dei mondi possibili ha zero probabilità di esistere. Sullo sfondo un rudere di cascina ricoperto di verde. ... ... ... ... ... Grazie a tutti.